di salute lo facciamo ancora una volta con piacere, perché siete stati in tantissimi e in tantissime a seguire gli appuntamenti scorsi precedenti di questo momento dedicato alla nostra salute, ma in modo particolare alla salute dei nostri denti. E ho invitato con piacere ancora una volta un'eccellenza del nostro territorio, un grande professionista, che è il dottor Raimondo Fusco, con il quale, dottor Raimondo Fusco, iniziando questo appuntamento dedicato alla salute dei nostri denti, parliamo di un fenomeno detto bruxismo. Il fatto che di notte o in alcuni momenti, credo, della nostra giornata, molti digrignano i denti. Perché questo fenomeno e quali sono le cause? Sì, allora il digrignamento è un fenomeno sempre più frequente, soprattutto tra l'altro in quest'ultimo anno di pandemia dove il livello di stress, diciamo, delle persone è enormemente aumentato. In realtà il fenomeno è un fenomeno che si sviluppa in maniera naturale fino agli 8 anni e, e che i bambini utilizzano per creare fondamentalmente i piani delle articolazioni che poi gli serviranno per sviluppare in maniera corretta la funzionalità masticatoria quando arriveranno i denti definitivi. Questo tipo di movimento poi resta in memoria e purtroppo in occasioni di accumulo di stress durante la vita quotidiana, nella fase adulta, si può riattivare e quindi le persone cominciano appunto a digrignare i denti durante la notte. Sì. Quali sono i consigli utili che il dottor Raimondo Fusco può dare purtroppo a chi soffre e ha questo tipo di problema? Allora, il consiglio innanzitutto è quello di porre subito un'attenzione la mattina se ci si sveglia con dolori nelle guance, dolori nelle articolazioni, mal di testa, difficoltà nell'apertura della bocca. Ecco, questi sono proprio i segni classici che devono appunto accendere il campanello d'allarme e devono comunque invogliare le persone a far riferimento al proprio dentista di fiducia per verificare se effettivamente la diagnosi di bruxismo è confermata. Si può guarire da questo problema? Allora, in realtà la guarigione dal bruxismo non è una guarigione definitiva, nel senso che il bruxismo fondamentalmente non è una patologia, è un fenomeno naturale con cui le persone scaricano stress durante la notte. Ovviamente ha degli andamenti ciclici durante il corso dell'anno solare, in particolare aumenta durante il cambio delle stagioni, soprattutto dalle stagioni calde alle stagioni fredde, quindi soprattutto nella seconda parte dell'anno, e quello che può essere fatto è semplicemente una gestione del fenomeno, cercando di ridurre l'impatto soprattutto sulla distruzione dei denti che questo fenomeno appunto come dire, determina nei pazienti che ne sono colpiti. Questa, diciamo, distruzione può essere tranquillamente evitata attraverso l'utilizzo e l'applicazione di Byte, e tutto il corredo sintomatologico, quindi mal di testa, dolori muscolari, dolori articolari, sotto il consiglio del proprio odontoiatra di fiducia può essere affrontato soprattutto nella fase acuta attraverso un'appropriata terapia farmacologica. Un'adeguata terapia farmacologica, dottor Raimondo Fusco, ma è una problematica sulla quale bisogna comunque sempre stare molto molto attenti. Perché? Assolutamente sì, bisogna stare attentissimi perché nei forti bruxatori si arriva addirittura alla distruzione quasi completa dei denti, e questa cosa ovviamente porta alla perdita dei denti stessi, e la cosa ancora più drammatica è che la loro eventuale sostituzione, che quindi poi dovrebbe avvenire con dispositivi protesici di carattere artificiale, purtroppo non mette a repentaglio il paziente dalla possibilità che questi stessi dispositivi possono andare incontro a loro volta a danni proprio causati dal bruxismo stesso. Quindi il consiglio è conservare assolutamente i propri denti ed evitare di arrivare alla perdita degli stessi a causa del digrignamento notturno. Dottor Raimondo Fusco, prima di concludere, lei ha parlato del byte. Che cos'è? Allora, il Byte è un dispositivo che viene praticamente utilizzato per varie ragioni. In primis c'è quello utilizzato appunto per i digrignatori, quindi per i pazienti diciamo, affetti da bruxismo,
ed è fondamentalmente un dispositivo che si interpone tra le arcate dentali e permette di ammortizzare gli urti che vanno poi a determinare la distruzione dei denti. Chiaramente l'interposizione di uno spessore tra i denti evita la distruzione degli stessi e tra l'altro facilita, rendendo comodi i movimenti stessi che il paziente in maniera, possiamo dire, innaturale va ad effettuare durante la notte attraverso appunto il bruxismo. Grazie al dottor Raimondo Fusco per questi consigli utilissimi, come sempre una stretta di mano anche a voi telespettatori. Prossimo appuntamento sempre dedicato alla salute dei nostri denti, sempre un prossimo appuntamento con il dottor Raimondo Fusco. Grazie per la collaborazione.